Un'arma precisa per un uomo preciso Non ho mai voluto una vita facile Ma essere più forte Non avrei dovuto operare Quei tagli al budget Sono a secco Così sia Una medicina giusta Per la malattia sbagliata La classica giornata di lavoro La contabilità mi suggerisce di cercare delle munizioni Merda Ogni zombie morto Un uomo restato Dovrete una di queste sotto il tavolo dello studio ovario Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Sono seri? Ho appena iniziato Sono tornato in gioco Il dolore passa L'orgoglio rimane Grazie a tutti